Quello che tra poco state per vedere, in breve, sono le cose che fino ad oggi non sono state raccontate, il retroscena di certe importanti conferenze accadute in Italia. Non ho potuto raccontarle semplicemente perché non ho avuto il tempo di farlo. Si fanno conferenze una dietro l'altra e per me era importante seguire le conferenze, organizzarle e farle, anziché stare a raccontare le esperienze legate a queste conferenze in questa maniera. Adesso, in modo molto conciso e breve, vorrei portare le testimonianze e circostanze di alcune delle conferenze molto significanti che si sono realizzate in una maniera straordinaria. E il merito per la riuscita e andamento buono di queste conferenze organizzate praticamente senza mezzi, senza finanziamenti veri e propri, è una vera organizzazione, quindi carente in tutto e per tutto quasi, va soltanto a un solo personaggio, è colui che è indicato nei rotoli del Mar Morto come la roccia di Israele, le cui sono origini dei tempi antichi dei giorni eterni. Morte pronunciate da loro su uomini che non meritavano una pace. Teneva in grande considerazione la vita di un prigioniero, egli era indifferente di pochino sempre. E ovviamente ci viene spontaneo a chiedere che cos'è che ti ha spinto Rocca a prendere 4 giorni di ferie per venire a aiutare alle conferenze sui roti Mar Morto.
Davide, quando tu hai presentato questo messaggio a noi, io mi sono sentita subito pronta a rispondere a questo messaggio, perché ero certa che tu parlavi nel nome di Dio e siccome questo è il mio piacere, parlare nel suo nome, tu mi hai dato la possibilità col tuo grande lavoro di poter essere lì io presente e mi sono sentita di fare questo. E grazie a Dio è stata una cosa bellissima e ti ringrazio io a te. Sì, devo dire che sono stato molto colpito dalla presenza così numerosa di persone alle conferenze, perché nella nostra piccola realtà provinciale, aggiungo anche di Ragusa, è un evento eccezionale. Nel passato non era mai successo che qualche predicatore, qualche conferenziere fosse riuscito a catalizzare l'attenzione di così tante persone appunto, che sono intervenute a queste conferenze. E ribadisco, per quello che è la piccola società ragusana dove tutti si conoscono, dove il passaparola è quello che la fa da padrona, riuscire in così poco tempo ad avere un numero significativo di presenze è veramente miracoloso. E una cosa straordinaria sono state queste conferenze che secondo me il Signore ti ha portato qui a Ragusa affinché ci fosse stato un risveglio e avremo avuto tanti interessati come veramente mai è successo questo. Tutte queste opere del Signore che ha suscitato delle persone per la sua opera. Sì, ci sono state alcune persone, due o tre persone che mi hanno detto il Comune ha fatto una cosa meravigliosa per noi, per la città di Ragusa, è bello, queste sono cose interessanti di cultura che veramente sono veramente contento che il Comune abbia fatto questa iniziativa. E io sono rimasta, va bene, siamo contenti anche noi, l'aspettiamo. E infatti sono venute tutte le sere, poi erano presenti. E la gente veramente è contenta ancora. Io sono stato contento di questo programma che è stato fatto alla Tratotenta e che la soddisfazione che abbiamo contribuito a fare volontaggio, a portare avanti tutte queste cose e poi siamo stati soddisfatti di vedere il Teatro Tenta pieno. Grazie Ragusani, benvenuti. Siamo contenti e felici di avervi in questo numero. 2 anni fa nell'area romana, Arena era all'aperto, ovviamente durante la conferenza iniziò a piovere il 15 settembre, ma per via del contenuto la gente, quando abbiamo pensato di interrompere la conferenza, diceva no, non fermatevi, continuate, siamo interessati, e quindi per quasi 2 ore aprivano e chiudevano il breve. Tutta la gente che mi trovavo lì all'ingresso, io e Gisella, all'accoglienza, quando gli davamo il benvenuto,
Alla fine non avevano altro che parole di ringraziamento verso questo oratore così gentile che scendeva dalla sua postazione dove mostrava questo gran messaggio e andava lì umilmente a salutare tutte le persone che passavano e uscivano. Ora, dentro questi rotoli, e questa è una cosa interessante, ci sono dei contenuti impressionanti che loro copiavano, che hanno delle informazioni che riguardano il futuro, una specie di vere e proprie predizioni. Ma prima di iniziare a vedere alcuni di questi contenuti, di questi rotoli speciali, al di là della partecipazione, che comunque è stata numerosa, soprattutto la prima serata, se non ricordo male eravamo intorno ai 600, comunque è stata positiva, la gente è molto interessata, soprattutto poi nel finale delle conferenze, dove sono rimasti e seguivano proprio a coloro che erano maggiormente interessati a questo argomento molto, molto interessante. Sì, io ricordo di aver avuto tra le mani il volantino e la cosa mi aveva subito interessato, proprio entusiasmato, perché amo leggere la Bibbia e tutto quello che riguarda la parola di Dio. Poi quando alla fine però ho visto che c'era questa dicitura tutte le sere, 15-20 minuti dedicati alla salute, allora ho pensato che non era una cosa poi così scientifica, che doveva trattarsi solo di una trovata pubblicitaria per vendermi qualcosa, e come non volevo perdere il mio tempo ho messo da parte, ho accantonato proprio l'idea, e di questo mi rammarico, perché invece poi ho saputo che era una cosa estremamente interessante. Il programma che è stato fatto mi è piaciuto tanto, ma soprattutto è piaciuto alle persone che sono venute in tanti. È una cosa meravigliosa che ancora la gente vuole conoscere tante cose che non sa attraverso la storia, attraverso l'archeologia. E questo mi ha sorpreso non soltanto il numero delle persone che sono venute, ma anche quelle che sono venute al di fuori di Ragusa, Comiso, Vittoria, Modica e tante altre, e che vogliono ancora conoscere di più. Io dovrei dire che mi ha colpito tutto, nel senso che sinceramente ho riflettuto su questa cosa e dico, ma bisognava proprio che ci fosse una squadra venuta da fuori, molto umile, molto semplice, ma che ha fatto un lavoro bellissimo, grande, dalla mattina alla sera a lavorare, e ha portato un risveglio enorme, centinaia di persone che si interessano. Ma noi ce l'avevamo qua, non l'abbiamo capito, noi dormiamo. E questo è qualcosa che io ho riflettuto e mi ha fatto molto male. Ho chiesto anche perdono al Signore per questo. E sono tanto felice di questo risveglio che vedo qui a Ragusa, a Comiso addirittura 2 comunità, e poi anche a Mazzarone, insomma a Modica, in tanti posti. E io dico, e sono sempre lì, ma bisognava proprio venire una persona da fuori, fare questo. E ho concluso che, come dice il Signore, se voi non parlate le pietre parleranno. Noi non abbiamo voluto muoverci, il Signore ha mandato quelli di fuori, ma il Signore arriva sempre a compiere la sua opera, malgrado noi non ci muoviamo. A me ha impressionato tantissimo tutta questa gente interessata, assetata della parola di Dio, e non potevo immaginare che Dio avesse veramente un popolo, delle persone che cercavano la verità, che cercavano di conoscere il Signore, che noi pensavamo che la gente non ne volesse sapere, invece siamo stati sorpresi da tutta questa gente che è venuta, più di 500 persone mi pare che sono venute, e poi anche lì a Comiso 250 persone che appartenenti da un altro gruppo religioso, ma che si sono schierate a favore del Signore. In religione dicono che non hanno nome, però non lo so, per il Signore io penso che i nomi sono in un secondo piano da mettere, perché il Signore ha istituito la sua Chiesa
il Signore conosce le sue pecore, quando li chiama le sue pecore conoscono la sua voce, e veramente ho visto che molte persone anche da queste conferenze ora vengono in chiesa e stanno accettando il Signore. Questa è la cosa che di più mi rincuora, e che questi sacrifici che veramente Davide ha fatto per opera del Signore, perché l'ha fatto volentieri, senza aiuti e senza contributi. Noi abbiamo cercato di fare quella minima parte che abbiamo potuto fare per il Signore, perché lo amiamo con tutto il cuore. Sì, questo mi ha fatto tanto piacere, anche questo, perché sono venute con un entusiasmo che io mi sentivo povera in confronto a loro. Li vedevo proprio accesi, interessati, e quando ascoltavano la prima, la seconda conferenza si interessavano sempre di più, e io pregavo in quel momento, dicevo: Signore, aiutali a capire la tua verità. È un qualche cosa di meraviglioso. A Ragusa sta succedendo qualcosa di grande, grazie a Dio. La gente era interessatissima, era quasi, come si dice, ipnotizzata, perché seguiva con grande interesse. Vedevo, certo, c'erano quei 2 o 3 che non hanno seguito, però molti seguivano, erano interessati, nonostante appunto il discorso fosse complesso, pesante da presentare, perché non si può andare subito a dire qua è una cosa religiosa, la gente si scoccia, e quindi è stato davvero bello. Ma soprattutto quello che mi ha lasciato più stupito è stata la terza serata, quando l'ha identificato il piccolo corno col Papa. Ho detto: ora qua ok, si iniziano ad alzare tutti innervositi, invece sono diventati ancora più interessati. C'era certa gente che faceva segno come a dire: guarda tu, è davvero così? In che cosa abbiamo creduto finora? Mi ha scosso queste cose così. Sì, una persona a me, quando si è avvicinata al tavolo, e gli ho chiesto: come ti è sembrato stasera? Perché era proprio appunto la terza serata, e c'è stato un ragazzo giovane, molto giovane, che mi guarda e mi fa: questa sera sono rimasto sconvolto. E gli ho detto: perché? Perché tutto quello che ho sentito, dice, mi ha sconvolto la vita, dice, non sapevo niente di tutto questo. E poi è continuato a venire, insomma, poi l'abbiamo anche conosciuti a Modei, e veramente sono rimasti colpiti. Hanno detto: nella Bibbia c'è davvero questa cosa e noi non sapevamo niente, insomma. È stata una cosa importante. Scrivete le domande, scrivete sui fondi, e ci vediamo domani alle 9 però puntuali. Grazie. Facciamo sapere, perché lo vogliamo ringraziare per questa opportunità che ha dato a noi amici di Rotary e a voi ragusani di assistere a questa conferenza. Grazie. Ora gli ho detto: ma sentite, gli ho detto, ma cosa ne pensate di queste conferenze? Oppure mi fa: guarda, dice, la cosa che mi ha colpito di più quando ho sentito alla Teatro Tenda sul sabato. Dice, questa cosa, dice, a me mi ha sconvolto, dice, io ci penso sempre. Dice, ma perché, dice, ci hanno insegnato la cosa sbagliata? Dice, allora se la Bibbia dice che il sabato, perché, dice, noi dobbiamo ancora astenerci, cioè a fare la domenica, osservare la domenica? E lì stavamo parlando appunto che forse loro vorrebbero approfondire su questo. Io posso dire solo una cosa: era tanto tempo che pregavo il Signore che ci desse la possibilità di testimoniare a Ragusa. Ero anche convinta che a Ragusa ci fossero delle anime sincere, però non capivo come poterli raggiungere, benché qui il modo e il metodo non sarebbe mancato. Comunque il Signore ha risposto alle mie preghiere, ha mandato questa equipe, ci ha dato la gioia di poter testimoniare del suo amore, del suo perdono, della sua misericordia verso di noi, e tantissimi ragusani sinceri hanno partecipato con grande gioia. Tanti sono stati veramente soddisfatti, dico soddisfatti di quello che hanno sentito e visto, e si è visto anche che dopo aver trattato temi così importanti, così complessi, così scottanti, la gente non si è scandalizzata, la gente viene lo stesso perché la gente ha sete di sapere, di conoscere, perché la gente è stanca delle favole, delle storie, delle stupidaggini che non riempiono né la testa né lo stomaco. La gente vuole cibo solido. E grazie a Dio questi fratelli hanno dato cibo solido. Mi rendo conto che dopo
le 4 sere che c'è stato al Teatro Tenta, i fratelli alla fine hanno pensato di farlo qui in chiesa. Sono già 5 venerdì che si fa qui in chiesa e i messaggi sono davvero forti, quelli basilari. Addirittura parlare della bestia di Apocalisse, parlare del 666, questo è il colmo. Mai nel passato si poteva parlare o qualcuno ha ardito a parlare così esplicitamente di questi argomenti. Ma il Signore è grande, si vede che è arrivato il tempo di poter dire la verità. Questo mi ha davvero soddisfatta, dico proprio, perché vedevo che la gente aveva sete e ha sete di sapere e di conoscere. Questo lo hanno dimostrato anche quelli di Comiso, che sono venuti al Teatro Tenta e volevano sapere di più, volevano conoscere di più e grazie a Dio hanno avuto questo. Abbiamo visto che lì c'era una comunità di 250-300 membri felici di ascoltare la parola del Signore, felici di ascoltare la verità, felici di vedere come stanno veramente le cose. Quali sono le profezie che riguardano il primo avvento e il secondo avvento di Gesù Cristo, perché Gesù ritornerà e troverà anche a Ragusa delle anime sincere che lo amano e lo aspettano. Grazie Signore, grazie per questa gioia. Grazie. Sentivo dietro a me, mentre tu parlavi, che loro dicevano sì è così, c'era qualcuno che diceva, forse conosceva la Bibbia, diceva no, la Bibbia è così, giusto, è quello che è scritto nella Bibbia, è così scritto, davvero, è vero, è così che dobbiamo fare, il Signore così ha detto. E io dicevo, ma guarda, mi piaceva che le persone capivano quello che si stava dicendo ed erano d'accordo. E poi una volta alla fine c'è stata una signora che ha detto, ma questo è un angelo che ci ha mandato il Dio qua da noi. Riferendosi a te. Perché non sapevamo queste cose, questo è stato proprio un angelo di Dio che ci ha mandato. Per realizzare una grande impresa come questa, organizzare le conferenze in una sala di circa 1000 posti in Sicilia, di solito organizzazioni, associazioni impegnano un sacco di forze, un sacco di operai e così via. Invece l'equipe era fatta di queste 4 persone. Mio amico Daniel, mia amica Cristina, mio amico Giovanni, un muratore, un altro muratore, una ragazza che faceva molte pulizie, badante e così via. E io siamo scesi dalla Toscana in Sicilia per distribuire e organizzare queste conferenze. Loro hanno perfino preso che 10, che 15 giorni di giorni non pagati o ferie per scendere, per lavorare gratuitamente insieme a me, distribuendo volantini, organizzando diciamo 10-15 giorni prima le conferenze a Teatro Tenta. Ripeto, non avevamo ancora volantini, che sono pochi, 70.000 su una sala di 1000 posti. Immaginate a Roma, ripeto, per quasi 1000 posti erano distribuiti qualcosa come 1 milione di volantini. 70.000 volantini che non erano ancora pagati, da distribuire poche settimane, un paio di settimane e basta. E incertezza se avremmo avuto soldi per pagare i vigili di protezione civile per 4 serate, il videoproiettore che mancava, microfono e casse e poi lo schermo. Ma ciò nonostante, colui che vede tutto, colui che è la roccia di Israele, ha provveduto a tutto quanto, in maniera come se cascasse dal cielo, si composto nel momento giusto, nel tempo giusto, il luogo giusto, che si realizzasse tutto in maniera perfettamente sincronizzata e buona.